Avvolto in lucidi impermeabili, scatta sotto la pioggia il plotone del Giro di Romagna per la seconda prova di qualificazione del campionato italiano. Il clima sembrerebbe più adatto ad un Giro di Lombardia che ad una corsa di primavera, quale questa che sta bucando la nebbia sull'Erta di San Marino, dove il più resto è la Speranza Venturelli. Ma nel fango della pianura ritroveremo Tinazzi, uno dei più attivi nelle scaramucce e fresco della vittoria nel Giro di Sicilia. La compagnia è di gran riguardo, ma lui non guarda in faccia a nessuna. Testa sul manubrio e via, a 40 km dal traguardo. Un'ora intera dura la sua fuga, cocciuta, ambiziosa, addirittura un pochino pazza. Ma sotto lo striscione del traguardo è Giorgio Tinazzi a sfrecciare solo, carico di fango e di gloria, con oltre 2 minuti di vantaggio su tutti i campioni. In volata vince Poblet, naturalmente, ma questa volta è soltanto secondo. Il ragazzo veronese ha beffato gli assi.